Beppe Grillo firma il patto pro vaccini del virologo Burioni, sottoscritto anche da Matteo Renzi. E nel Movimento 5 Stelle scoppiano le proteste del fronte anti-vaccini. Frediana Biasutti. La firma di Matteo Renzi vicina a quella di Beppe Grillo è già un inedito assoluto. Se poi i nomi sono in calcio ad un appello che condanna antivaccinismo e terapie non basate su evidenze scientifiche, si comprende la soddisfazione di Roberto Burioni. Sì, Burioni, il virologo, non proprio un beniamino del popolo 5 Stelle. Beppe Grillo ci tiene a specificare che a proporgli il patto per la scienza è stato Guido Silvestri, uno scienziato italiano che lavora negli Stati Uniti. Ma la cosa proprio non va giù ai suoi seguaci social. Subito centinaia i commenti negativi, le parole più frequenti traditore, inganno, delusione e vergogna, mentre tra gli attivisti 5 Stelle le opinioni passano da applauso a riserve. Il progresso della scienza va riconosciuto come valore universale dell'umanità e non può essere negato o distorto per fini politici e o elettorali, si legge sul blog di Grillo sotto un bel ritratto ritoccato di Galileo Galilei. Insomma, un colpo di spugna su alcune esternazioni del passato, come l'AIDS è una bufala o il nomignolo Can Cronesi affibbiato all'oncologo Umberto Veronesi. Con le coperture è tutto.